Ma questa è la lacina? No, mette un'imidiavo Stai in a lacina? Faccio una cosa Stai in a lacina? Stai in a lacina? Stai in a lacina? ma che cosa, per lungo tre chilometri devi dire che cosa pure questo che presto è che a questo uomo, ogni volta che sta è enorme Buono, buono, buono! Buono, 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 buono! il vento non si stanca mai, non lo può mettere fuori il vento non si stanca mai, non si stanca mai, non si stanca mai, non si stanca mai , non si chiede, non riesco la sera, non si stava la sera, non si trail 3 5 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 6 6 7 10 10 10 10 11 11 11 12 12 13 14 15 15 15 15 15 15 15 16 15 15 15 15 15 15 15 16 16 16 17 17 18 19 19 dai cavallo stasera al 0 dai dai un tiro da 3 10 3 4 5 5 6 6 6 7 8 9 10 non ho capito più niente neanch'io andrei bravo andrei questo la togliamo bravo volante si sente anche la voce